salve a tutti e benvenuti su olipiz tv olforio tanto però poi vieni pure tu su olipiz tv andiamo con un'altra piccola canzoncina dal titolo e stamo freschi vado comincia nata stagione come da copione ma i pupazzi abballano come a prima e non vogliono sentire ragione pulito o non pulito o posto se l'hanno surato dicono loro con pieno merito tutto alla luce del sole c'è chi dice è stato un plebiscito quindi garantito e a forza mal digerito tutti sanno che non è così o fanno passare per vero però chi tiene il coraggio e dice che io non c'ero sarebbe clamoroso ma finalmente vero però chi tiene il coraggio e dice che io non c'ero olipiz tv olforio tanto prima o poi viene pure tu puoi diciamo ma non state vero con questo sfondo è impossibile con questo vi saluto e vi rimando alle prossime come sempre olipiz tv olforio tanto prima o poi viene pure tu arrivederci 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 a a a a a Grazie a tutti